Fermiamo alla strage nei luoghi di lavoro. Con questo slogan sono scesi in piazza dei signori a Vicenza i sindacati CGIL, CISL e UIL. A parlare ancora una volta sono i numeri preoccupanti dello stato della sicurezza nei luoghi di lavoro. Nei primi 5 mesi del 2021, secondo l'INAIL, le denunce di infortunio hanno toccato quota 27.177 e il 17,6% in più rispetto allo stesso periodo del 2020. 35 gli infortuni con esito mortale, 25% in più. Come sono schizzate le denunce di malattia professionale, quasi 1500, più 55,9%. Numeri secondo le organizzazioni sindacali che ci riporterebbero ai livelli del 2019. Stiamo parlando di cifre che non sono più sostenibili. Per questo abbiamo una piattaforma, che è la piattaforma nazionale, e chiediamo soprattutto alla Regione Veneto di inserire nel piano strategico regionale su salute e sicurezza degli interventi mirati. Pesa anche il contagio da Covid. In Veneto sono state oltre 18.000 le denunce, di cui 28 con esito mortale, e oltre il 74% dei contagi ha riguardato le lavoratrici. Con la ripartenza delle attività economiche anche gli infortuni, gli incidenti mortali purtroppo hanno ripreso a correre. Il tempo perso non può e non deve tradursi in minore sicurezza. Non può essere un'opzione che blocca la competitività di un sistema o di un'impresa. Evitare gli infortuni è una scelta, non è un'opzione, ed è una scelta e come tale deve essere supportata da azioni concrete.